1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, lui passa davanti, 1, 2, 3, e al numero 4, 4, da questa posizione lei gira, però guardate, non questo, no, da questo, questo giù, questo giù, il destro giù, va bene, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, change the position, 1, 2, 3, change the arm, ok, quindi destro giù ragazzi, il sinistro su, la giro verso sinistra, 5, 6, 7, 8, giusto giù, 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 ok, leaf, now it's finished, not lo king, the man with woman, ok, and the woman with man, 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, twinkle, 7, 8, ok,加上 le avanczo, ok, poi cambia i meu negocio, until gol, giù né i la donna dietro, le di destra, schizzo, romagna, cambio le posizioni del braccio, 1, 2, 3, e al numero 4 cambio le braccia, 4, al numero 5 le gira, 5, 6, 7, 8, ok un'altra volta, guardate i compi, 3, 4, 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, e 1, 2, 3, 4, 5, swing, 7, 8, ok fermi, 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 donne, guardate, ragazze, il busto, fuori, ok, ok, outside, no inside, no, outside, ok, and 1, 2, 3, 4, change, ok, change the arc, ok, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8,